Ben ritornati con noi, anche quest'oggi dedichiamo un capitolo all'agricoltura, questa volta punto d'attenzione il Veneto con CIA Veneto. Ci siamo concentrati più volte nel territorio padovano, ma poi lo sapete bene, le problematiche di un'area coincidono più o meno con delle peculiarità diverse con quelle di un'altra, però giustamente sollecitati dalle vostre mail ci avete chiesto di affrontare alcune tematiche che riguardano altre aree e così abbiamo fatto. E allora il Presidente Gian Michele Passarini, Presidente CIA Veneto, ecco qua per dare delle risposte a diverse questioni di carattere regionale. Allora, approfitto della sua presenza, stato di salute o di non salute dell'agricoltura in Veneto. L'estate è finita, abbiamo fatto anche la vendemmia tra l'altro, ormai quasi completata se non erro. Cosa possiamo dire? Innanzitutto buongiorno a tutti telespettatori. Possiamo dire che rispetto ad un 2020 disastroso ci sono stati dei punti di miglioramento, cioè è cominciato a ripartire anche tutto il sistema dell'Oreca e quindi anche l'agricoltura di alta specializzazione è riuscita a trovare quegli sbocchi che prima non aveva. Adesso il problema è legato alle contingenze, al clima, è legato all'aumento dei costi, all'aumento dell'energia, quindi voglio dire si è girata pagina da una parte, però si è entrati in un meccanismo adesso di difficoltà dall'altra e questo incide particolarmente su quelli che sono i nostri prodotti, sui prodotti che noi dobbiamo mantenere e garantire ai nostri consumatori e portare sul loro tavolo. L'energia, i prezzi energetici stanno condizionando anche il settore agricolo, molti che non sono addetti ai lavori non si spiegano questo, non riescono a darsene una ragione, dicono c'è una speculazione a questo punto anche nell'agricoltura, poi c'è il discorso degli artigiani, i panificatori che lamentano un aumento, anzi paventano già un aumento dei prezzi perché a monte c'è una questione anche di fornitura di grano eccetera, aumenti dei prezzi anche lì. Cosa sta succedendo? Ma sta succedendo che probabilmente non sono dinamiche interne nostre, ma sono dinamiche probabilmente mondiali e quindi abbiamo una Cina che ha ripreso ad assorbire materiale nel comparto mondiale, abbiamo dei costi energetici che sono aumentati magari anche per speculazione, magari per problematiche legate anche alla mobilità, i noli che costano di più. Certo è che tutto questo poi va ad influire su quelli che sono i prodotti che noi utilizziamo anche per fare agricoltura, lo ha detto prima lei giustamente, se parliamo di cereali, se parliamo quindi di, voglio dire, di quella base che è dei nostri mangimi per gli allevamenti, anche lì abbiamo un'impennata di costi e quindi tutto va poi a trasferirsi su quello che è il costo di produzione del bene stesso, quindi un po' l'energetico diretto che utilizza l'azienda per i suoi lavori, un po' quello che è il problema indiretto che riceve rispetto ad altre dinamiche che non può governare. Il stato di fatto è che oggi i nostri agricoltori si trovano a dover sostenere spese aggiuntive rispetto a quella che è il costo di produzione del passato. Per quanto riguarda il fabbisogno interno, noi non riusciamo a sopperire né come Veneto né come Italia alla richiesta di frumento, grano, quindi sfarinati sia per l'allevamento che anche per consumo umano, non ce la facciamo? Sì. Le motivazioni sono molteplici. Innanzitutto noi dobbiamo anche capire com'è conformata la nostra geografia nazionale. L'Italia, voglio dire, è attraversata dalle montagne a nord, al centro e fino al sud, no? C'è l'Appennino, quindi rimangono quelle zone di area pianeggiante, un po' per fare un attimino adesso una disamina generale. Poi abbiamo avuto delle difficoltà anche rispetto ai prezzi. Noi che eravamo una regione totalmente maidicola, cioè sì, il mais era nella pianura padana, era in Veneto. C'è stato poi rispetto appunto ad una non economicità nell'andare a coltivare questo cereale, c'è stato un abbandono del mais che poi negli ultimi però anni, devo dire in questi ultimi 2 anni, è stato ripreso anche grazie ad esempio agli interventi dei contratti di filiera e soprattutto al fatto che le nostre DOP, se penso per esempio al prosciutto crudo, se penso ai nostri formaggi, hanno la necessità di avere prodotto nazionale, prodotto italiano, quindi è un discorso complesso che però ha della marginalità ancora da recuperare. Probabilmente non diventeremo mai autosufficienti proprio perché appunto ho detto geograficamente siamo così, però l'innovazione tecnologica, le nuove pratiche agronomiche e una sostenibilità di prezzi che permette all'agricoltore di motivare la semina di questi comparti vegetali può darci una mano ad ottenere quell'autosufficienza che si auspica. Voi temete che ci possa essere un'impennata di prezzi? Quello che spaventa molti, anche i consumatori, perché questa è una domanda ricorrente.
Il tema oggi è che l'impennata dei prezzi purtroppo viene assorbita dalla fase di produzione, non è ancora assorbita dalla fase del consumatore, perché c'è una sorta di calmierazione, essendo che comunque nella fase finale hanno anche altre possibilità di ammortizzare, oggi il consumatore lo sente in maniera minore. Certo è che se continuerà così bisognerà o trovare dei sistemi di intervento, noi l'abbiamo già chiesto anche negli ambiti regionali, ministeriali, di intervenire ad esempio a sostegno di alcuni settori produttivi, altrimenti sì, è vero, poi prima o dopo o abbandoniamo le produzioni o dobbiamo riversare sul sistema dei consumatori quello che è l'aumento del prezzo. Presidente, a proposito di aiuti, c'è il PNRR. Questo PNRR prevede una voce anche per l'agricoltura, se non erro, quindi di supporto agli agricoltori. Cosa ne pensate? Come, in che ambiti è sufficiente? Può aiutare in qualche modo oppure no? Sì, il PNR può aiutare perché c'è un capitolato soprattutto rispetto alle filiere, sono state messe diverse risorse su questo tema, ma poi devo dire il PNR può anche abbracciare vari capitolati, ad esempio che non sono la misura specifica agricola, ma ad esempio la misura sulle agroenergie, pensiamo al fotovoltaico, pensiamo al biogas, cioè dove comunque un'azienda agricola può giocare un ruolo centrale rispetto a queste risorse che vengono stanziate. Poi c'è tutta la parte della politica agricola comunitaria che adesso è in discussione, vedremo quali saranno le condizioni che ci metteranno. Ecco, teniamo presente che ad oggi la politica agricola comunitaria vale ancora il 30% di quella che è la redditività delle imprese agricole. La famosa PAC sostanzialmente. La famosa PAC, esatto, cosiddetta PAC. Dalla PAC arrivano dei soldi poi per gli agricoltori, giusto? Sì. Arrivano degli stanziamenti per certi comparti agricoli, per certe produzioni, corretto? Certo, è un bilancio comunitario finanziato anche dagli agricoltori, nella quale ci sono dei capitolati di intervento, delle misure che vanno a finanziare determinati comportamenti, perché la parte rivoluzionaria di questa nuova PAC è che non va più a dare soldi a prescindere, c'è sempre una parte legata al primo pilastro dove interviene nelle colture, ma darà dei forti condizionamenti, ad esempio attraverso degli ecoschemi, che ti dirà a patto che tu faccia determinate cose, soprattutto con obiettivo sostenibilità, miglioramento produttivo e tutta una serie di condizioni che vanno verso delle agende ben prestabilite, noi ti sosterremo e ti finanzieremo. Quindi sarà una PAC molto evolutiva e l'impegno che abbiamo noi oggi come stakeholder, diciamo come rappresentanti di categoria, è quello di indirizzarla al meglio possibile. A proposito di sostenibilità, questo è un capitolo che vi sta particolarmente a cuore, no? E allora, che cosa sta facendo in Veneto l'agricoltura da questo punto di vista? Quanto è cambiata? Quanto si può definire anche un'agricoltura sostenibile? E quanto invece questa sostenibilità, che poi ci viene richiesta perché abbiamo dei parametri in cui comunque bisogna rientrare, può essere sostenuta anche economicamente, perché come sappiamo ci sono dei costi rilevanti per arrivare ai parametri richiesti. Adesso voi avete anche il pre-COP26 che ha dato delle indicazioni di massima prima del ritrovo a Glasgow, no? Certo. Ma il tema è, innanzitutto bisogna arrivare compatti e preparati a quelli che sono questi incontri, avendo ben chiara quella che è la fotografia, in questo caso nazionale, perché il pre-COP riguarda gli Stati, però poi anche regionali. Quindi oggi il compito che abbiamo noi come struttura regionale è quello di scrivere un piano regionale fatto bene, che riesca poi a contribuire alla creazione di un piano nazionale nella quale mettiamo tutta una serie di elementi. La sostenibilità, l'abbiamo detto, è un obiettivo principe. Si è fatto tanto, perché comunque se andiamo poi a elaborare nei singoli passaggi, poi vediamo insomma che già il biologico stesso, che sarà un elemento che da qui al 2030 dovrà quasi raddoppiare le sue superfici, è una testimonianza del fatto che le nostre aziende stanno andando verso un approccio appunto di sostenibilità ambientale. Rimane poi la sostenibilità economica, che questa in questo momento purtroppo è ancora un punto di domanda, perché non c'è una diretta compensazione tra quella che è la sostenibilità produttiva, quindi il prodotto garantito, fatto bene, in linea con tutti quelli che sono i criteri, e poi una diretta corresponsione al banco, chiamiamolo così, nella parte del consumatore, perché lì subentrano altre dinamiche che non sono spesso governate e gestite dalla produzione.
Quindi la parte economica sarebbe rilevante per poter fare qualsiasi cosa, perché a questo punto una conversione anche biologica o di altro genere che possa essere sostenibile ha dei costi, non è proprio la voce che è prevista o che aiuta. Il biologico in realtà sì, perché comunque è una sua collocazione e ha, diciamo, un pubblico ben consapevole che per avere un prodotto biologico bisogna spendere di più. Però se pensiamo ad esempio anche al convenzionale fatto in maniera sostenibile, se pensiamo ad esempio a un antibiotic free sull'allevamento, oggi spesso non c'è quella corresponsione economica che è necessaria per dare poi all'allevatore, per dare all'agricoltore quel giusto reddito che gli permetta poi di fare ulteriori investimenti. Sulla sostenibilità noi è 20 anni che stiamo investendo. Se pensiamo ad esempio all'utilizzo di minor acqua nei nostri campi, quindi l'utilizzo dell'irrigazione a goccia, se pensiamo alla lotta integrata nei fitosanitari, ai marchi, alla sostenibilità, ai marchi di sostenibilità a cui abbiamo aderito come sistema agricolo, ci dicono che stiamo intraprendendo una strada giusta. Non è finita, avremo sicuramente delle sfide, però voglio dire, spesso questa strada non viene riconosciuta. Ne faccio un esempio su tutti. Oggi noi abbiamo le stalle alle quali viene pagato il latte 36 centesimi, è insostenibile. Adesso apriamo il capitolo latte, perché là adesso mi ricordo che ci hanno scritto, scusate, è vero, questione latte. Mettiamo un attimo in onda il messaggio che è arrivato prima, così lo leggiamo, eccolo qua. L'agricoltura dovrebbe essere solo biologica e sostenibile, ostinarsi a lavorare con la chimica nel 2021 è da irresponsabili e qualsiasi governo dovrebbe vietarlo. Padre di 3 figli. Sì. Anch'io sono padre, io credo che l'agricoltura biologica è uno strumento per arrivare alla sostenibilità, perché comunque ricordiamoci che la chimica di oggi non è la chimica di 20 anni fa, non è possibile fare biologico dappertutto perché occorrerebbe anche un percorso di innovazione produttiva. Noi sappiamo bene che le rese biologiche attuali sono inferiori rispetto alle rese convenzionali, allora il tema è dobbiamo anche stare attenti a non scoprirci nell'approvvigionamento, perché parlavamo prima che abbiamo la necessità di essere autonomi come approvvigionamenti, se tu riduci quelle che sono le quantità di approvvigionamento, sia esso cerealicolo piuttosto che di carne, rischi di aprirti a delle importazioni che spesso non sappiamo quali siano le regole dettate da quei territori. Certo è che anche il convenzionale di oggi, il cosiddetto convenzionale, è altamente certificato, è altamente garantito, perché ci sono dei disciplinari ferrei, disciplinari di lotta integrata, disciplinari di benessere animale, che garantiscono una sorta di agricoltura che vada incontro sempre più ad una sostenibilità. Chiaro, sono due facce della stessa medaglia. Chiaro. Allora parliamo anche delle quote, della questione del latte che sta a cuore anche a moltissimi agricoltori e non soltanto, dopo la pubblicità tra poco.